Vai sinistra a 6 scende 10 3, 2, 1, vai Vai sinistra a 6 scende All'eltebra destra a 5 100 All'eltebra sinistra a 3 In destra a 5 In destra a 5 50 All'eltebra sinistra a 4 20 A fine rail sinistra a 5 Per destra a 5 Per destra a 5 All'eltebra sinistra a 5 Sinistra a 5 Per destra a 5 E al re in sinistra a 5 Al re in sinistra a 5 In destra a 6 50 In destra a 6 50 Sinistra a 6 In destra a 4 Sinistra a 6 In destra a 4 In destra 5 non tagliare, destra 5 non tagliare, 20, sinistra 5, in destra 6, sinistra 5, in destra 6, sinistra 6 e al cartello sinistra 5, per destra 5, attenzione stacca sinistra 1, occhio al cordolo, vai di leva, 20, tornante destro, al cartello sinistra 5, attenzione sconnesso, sinistra 5, attenzione sconnesso, 50 adossati e sinistra 1, 50 adossati e sinistra 1, attenzione scicca, ingresso destra, Alla casa destra 5 scende stretta e sinistra 5, alle scatole sinistra 4 sconnessa, molta attenzione, passaggio a livello, vai piano, piano piano, destra 5, per sinistra 5 sul ponte, Al palo Enel destra 4, per destra sfiora in sinistra 5, destra sfiora in sinistra 5, lunga, 20, destra sfiora in sinistra 4, destra sfiora in sinistra 4, 10, al palo destra 3, in sinistra 6 scusa, In destra 5, 20, alla casa sinistra 5 lunga, sinistra 5 lunga questa, al cancello destra 6, e al palo sinistra 6, al palo sinistra 6, 20, al palo sinistra 6, questa sinistra 6, Per sinistra 5, per destra 5 lunga, 5 lunga, 20, sinistra 6, 20, e al palo sinistra 5, al palo sinistra 5, in destra 5 lunga, 5, in destra 5 lunga, Al ponticello, sinistra 3, in destra 3, sinistra 3, in destra 3, sinistra 3 lunga, per sinistra 3 chiude, 30 addossati, 20, destra 5 taglia, destra 5 taglia in sinistra 5, ok, in sinistra 5, destra 6 al dosso e sinistra 6 lunga, per destra 4 sconnessa, sinistra 6 lunga, per destra 4 sconnessa, sinistra 3, 20, e destra 5 lunga, per attenzione, destra 1 sale, attenzione, destra 1 sale, per destra 4, destra 4, sinistra 6, e destra 5, destra 5, in destra 4 taglia, attenzione, sinistra 5, al dosso, sinistra 5 scende, destra 6, al muro, sinistra 3, 20 scende, destra 4 lunga, lunga, 50, attenzione, sinistra 4, attenzione, sinistra 4 lunga, 50, attenzione, attenzione, destra 1, su ponte stretto, vai, ricorda che è molto stretto questo, occhio, 20, sinistra 3, sinistra 3, al dosso, destra 5, al dosso, destra 5, 20, al palo, destra 4, 20, al palo, destra 4, in sinistra 5, attenzione, sporca, non tagliare, attenzione, sporca, non tagliare, vai, vai, 20, sale, attenzione, destra 1, destra 1, in sinistra 4, in sinistra 3, sinistra 3, destra 5, in sinistra 4, 5, che in sinistra 4, 20, destra 5, sinistra 5, sinistra 5, sinistra 5, al palo e al cancello, destra 5, al palo e al cancello, destra 5, in sinistra 4, in sinistra 4, ucchio, sinistra 6, attenzione, molto sconnesso, 20, destra 6, forse da qua, molto sconnesso, al palo, sinistra 6, sinistra 6, sinistra 4, al passaggio a livello, fine, vai, vai, ancora non è finita,